che cazzo dovrei tenermi un lavoro? Per avere qualche beneficio extra come l'assicurazione sulla salute, che poi quando mi capita qualcosa di veramente serio devo chiamare la compagnia assicurativa e mi risponde quella vocina, fottuta vocina sintetica del cazzo che mi dice: spiacente signore, ma la sua polizza non copre il rischio di emorroidi. Spiacente signore, ma la sua polizza non copre il rischio di tumore al cervello. Spiacente signore, ma la sua polizza non copre uno di quei virus del cazzo che inventano in quei fottutissimi laboratori della CIA. Succhiatemelo, succhiatemelo, succhiatemelo. Tentando di togliere il pavimento con la fronte è un testo abbastanza particolare, un testo particolare perché è strutturato solo esclusivamente a monologhi e parla in maniera comica e grottesca di un'America. Devi succhiarmelo a me? Succhiamelo, Obama, Bush, Laden, del cazzo, succhiamelo! Harley Davidson, tu ci hai seduti, buoni. Tu siediti, amico. I cani non mordono, se non glielo dico io. Devo siediti. Vuoi una birra? Giada! Porta una birra al mio amico! Come ti chiami? Ricky! Porta una birra a Ricky! Pier è un regista col quale io lavoro spesso. E abbiamo delle cose comuni che ci piacciono, l'umorismo nero che c'è in questo testo, il punto proprio di non ritorno, nessuna speranza, insomma la scommessa di far ridere raccontando un umorismo nero, raccontando la società americana, insomma, così piena di psicopatologie. Sono Frocio! Negra! Tutte le domeniche sfoglio avidamente il supplemento del giornale per trovarti. Dov'è Michelle? Ti cerco nella pubblicità per la biancheria intima, in quella delle palestre, del club Mediterranee. Vengo preso dal panico e poi finalmente ti trovo. Sì, in un bikini ridottissimo, in una combinazione slip reggiseno, magari mentre ti chini per entrare in una vasca per l'idromassaggio, con un capezzolo che fa capolino. E allora sei mia, mia, mia e solo mia. Non vorrei dirti adesso quello che faccio, ma devo dirtelo. Tu mi appartieni ed io ti possiedo in tutti i modi possibili ed inimmaginabili. Io ti consumo, ti giro e ti rigiro in tutte le maniere. Tu sei la mia schiava ed io il tuo padrone. Santifico il tuo culo. Adoro le tue tette. E mi inginocchio davanti alla tua succulenta fica. Sono in paradiso. A volte dura a lungo, a volte pochi momenti, ma io ti ho avuto e tu, lascia che te lo dica, sei stata meravigliosa. E poi, come sempre, ti svilisco, ti degrado. Nel culmine della gioia non riesco a trattenermi e la mia energia vitale si spiaccica proprio sull'immagine stessa del mio amore. Sul tuo viso. E ti ho persa, ancora una volta, sommersa dal prodotto appiccicoso del mio amore. Mi spiace veramente, ma io ti amo comunque. Ti scrive, è solo un uomo con il suo pene.
E ti chiedo scusa anche di questo. Ecco, io vi ringrazio per aver condiviso con me questa esperienza, ma vi dico subito che io non voglio condividere con voi le vostre. Grazie. Voglio cambiare la mia vita. Sono lì, spaparanzato sulla spiaggia, a guardare le balene, i delfini o cosa cazzo altro dovrei vedere, buttando gli occhi fuori dalle orbite perché non vedo proprio niente. E allora mi incazzo! Non me ne frega niente delle balene e dei delfini, soltanto che nel Deppian dell'albergo c'è scritto che dalla spiaggia si devono vedere. Allora io le voglio vedere! Sono lì che mi incazzo con il tipo dell'albergo e mia moglie mi fa: tesoro, che cos'è questa pustolina che hai sul braccio? Che ne so, amore, dico, sarà orticaria. Per fartela breve, una settimana dopo ho tutte e due le braccia ricoperte di pustole. Torno a casa, vado dal mio medico e questo mi dice che è un miracolo che sia corso subito da lui, perché se aspettavo un altro po' e se mi risalivano gli occhi sarei potuto diventare cieco. Che cazzo, è una malattia che si passa nei barboni. Se la passano l'un l'altro e questo stronzo l'ha passata a me. Ora voglio dire, io ti do i soldi e tu mi dai l'ebola. Ma vaffanculo! Non mi farò più il bagno. Non mi laverò più i denti, non mi pulirò più il buco del culo. Voglio puzzare talmente tanto che la gente deve sentirmi prima di vedermi. Devono scappare quando sento che arrivo. Voglio mangiare come un maiale, farmi 5 torte al cioccolato al giorno con panna montata e burro fuso. Voglio ingrassare talmente tanto che quando incontrerò un obeso dovrò metterlo di buon umore. Voglio farmi di crack, di ecstasy, di Prozac, di coca, di sciroppo per la tosse. Voglio essere talmente fatto che incontrandomi i tossici più incalliti diranno: ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo! Voglio aggirarmi per i centri commerciali e diventare un serial killer. Voglio dotarmi di un piccolo freezer e metterlo giù in cantina, sempre rifornito di resti umani, e poi portarmeli su, pezzettino per pezzettino, metterli nel microonde e mangiarmeli davanti all'ultima puntata di Sex and the City! Voglio che mi scorticchiate vivo. Voglio che mi leghiate stretto, stretto con il filo spinato e mi fustighiate le piante dei piedi. Così, forse, forse sentirò qualcosa di vero per 2 o 3 secondi. Forse, forse sparirà dalla mia testa tutto questo rumore.